combatte quest'oggi con la neve fredda e sicuramente giochiamo la parte dei rinforzi. Non l'ho mai giocata, però proviamoci. Dove siamo? Ah, eccoci qui. Stiamo arrivando. Non credo di vincerla questa battaglia, ragazzi. Siamo troppo lontani dai nostri amici. Allora, chi sta attaccando? Come sono dei pazzi? È solo il generale, maestri di spada. Siete impazziti, amici miei. Cioè, nemici si stanno avvicinando. si stanno avvicinando, ma stiamo venendo anche noi in avanti. Cioè, in pratica una battaglia combattuta solo dai nostri uomini. Allora, attenzione. Vediamo se possiamo muoverci, magari purtroppo le nostre unità sono un po' danneggiate, come per esempio gli uomini con spada. Siamo riusciti a salvaguardare però alcune unità. Vediamo se possiamo procedere in avanti. Avanti, avanti, avanti. Andiamo, ragazzi. Vediamo quello che riusciamo a fare. Forza, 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 forza. Vediamo di andare proprio in avanti. Ok, ecco anche le nostre baliste, i nostri frombolieri. Bene, avanti, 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 che già ci siamo. Già una buona parte. Procediamo in avanti. Purtroppo le unità più importanti, come per esempio i gruppi di soldati con spada, non si ritrovano al massimo della loro forma. Ci vorrà qualche turno appunto per ripristinarli. Vediamo se possiamo passare in avanti. Perfetto. Avanti, ragazzi miei. Vediamo di procedere. Ok, allora cerchiamo di raggiungere i nostri alleati per prima cosa. Aumentiamo la nostra velocità di movimento. I nostri alleati, ragazzi, vediamo dove sono. Eccoli qui. Allora, vediamo di procedere, arrivare ai piedi della nostra collina. Ok, gli avversari purtroppo hanno anche delle ottime unità di cavalleria. Ecco che si intrufolano appunto in mezzo al bosco, maledizione. Cerchiamo di essere... Guardate questi stupidi, ragazzi. Ma che cosa fate? Cioè, non avete intravisto la potenza nemica? Perché dovete farvi distruggere? Maledizione, non dovevo liberare un popolo così stupido. Vediamo di procedere. Eccoci. Meno male che abbiamo tanti lancieri, ragazzi. Lancieri pronti a sopravvivere al massimo delle loro opportunità. Eccoli che scalano la montagna come formiche germanici entusiasti. Se perdessimo, ragazzi, questo esercito non potremmo fronteggiare i nemici appunto fino alla nostra Lopfrudum per evitare l'invasione. Quindi vediamo di essere molto abili. Ok, procediamo. Siamo molto lontani, quindi dobbiamo avvicinarci. Purtroppo le nostre unità si stancheranno. Allora, vediamo un po'. Non riesco a notare un bel niente perché sono in mezzo alla giungla. Vediamo di procedere. Ecco, finalmente anche degli ottimi tiratori. Purtroppo non dobbiamo combattere, ragazzi, all'interno. Non capisco perché appunto stanno procedendo in avanti questi stupidi maestri con spada. Perché se dovessimo combattere in mezzo alla foresta andremmo a perdere davvero tanto vantaggio. Potete vedere la velocità è minore alla norma. Quindi attenzione. Vediamo di procedere ancora in avanti. Vediamo quello che accade. Ecco, viene lo scontro. Però i maestri con spada, tanto stupidi, riescono a colpire le macchine d'assedio nemiche. Quindi attenzione. Allora, vediamo di mantenere la nostra velocità normale. Le nostre baliste sono molto indietro. Il nemico sta attaccando i nostri alleati. Sì, amico mio, però siamo molto indietro. Allora io direi di portare i frombolieri intanto in avanti, farli posizionare magari qui vicino a questa rialzatura di terreno, ok? Vediamo di procedere proprio da questa parte. Portiamo anche le nostre unità eccole qua, erano messe male, ok, avevo visto male. Vediamo di portarle proprio immediatamente in avanti. Qualche unità con spada, anche i nostri fedeli al giuramento, se così possiamo chiamarli, in compagnia del nostro grande generale. Un'unità di lance la lasceremo indietro, mentre le altre due unità li porteremo in avanti. Perfetto. E vediamo adesso di attendere. Grande colpo dei nostri alleati, i quali hanno fatto fuori le macchine d'assedio. Benissimo. Vediamo di andare ancora in avanti. Scrutiamo questi boschi, vediamo cosa si può nascondere. Eccoli. Attenzione, ragazzi, attenzione, non sono riuscito neanche a creare un gruppo di combattimento. Vediamo di metterci meglio. Ok, vediamo di scegliere i nostri uomini con spada. Eccoli qua. Vediamo di metterci appunto in maniera longitudinale e creare un bel gruppetto di combattimento. Perfetto. Purtroppo in queste battaglie così, queste sorte di imboscate strane, non mi trovo abbastanza bene nella regolazione dei gruppi. Meno male che qui abbiamo altre unità pronte. Posizioniamole qui nelle retrovie. Ok, ci sono altre lance che stanno attendendo le nostre grandi baliste. Salvaguardiamole come al solito. Allora, ed ecco che finalmente gli avversari si fanno vedere. Eccoli qua, scorpione germanico ancora. A cavalleria, maledizione, dobbiamo dare una mano ai nostri alleati. Vediamo di procedere. Avanziamo. Con queste unità cerchiamo di coprire il fianco. Hanno scoperto le nostre unità nascoste, me ne sono accorto. Ancora eravamo occultati, ragazzi, dalla foresta circostante. Ok, continuiamo a procedere in avanti. Le nostre baliste ancora un po' indietro. Attenzione.
Vediamo un po' quello che accadrà e si scontra. Ah, eccoli, fermatevi, ecco i nostri uomini. Fermiamoci, attenzione. Avanziamo con tutte le nostre unità di spada. Avanziamo. Maledizione, pessimo ingaggio da parte nostra, ragazzi. Vediamo di procedere. Eccoli da questa parte. Scendiamo dall'altra parte del fronte. Allora, voi due, ragazzi, manteniamo la calma. Voi due mettetevi appunto su questa parte della nostra collina. Vediamo di scendere ancora in battaglia. Ecco appunto i nostri fedeli al giuramento che stanno avanzando. Bellissimo, vediamo di scendere appunto in battaglia anche con queste altre unità. Abbiamo degli ottimi frombolieri qua nelle retrovie ed ecco che inizia il combattimento. I nostri uomini, seppur semidistrutti dal combattimento, stanno iniziando a farsi sotto. Il nostro generale vedrà di ispirare le unità più importanti, di attuare l'abilità secondo fiato per migliorare le nostre grandi unità. Avanti, attacchiamo anche di dietro. Perfetto, vediamo di iniziare a far fuoco. Becchiamoli alle retrovie, ragazzi. Ok, inizia già il conflitto a fuoco. Le nostre baliste forse potranno farsi valere. Queste unità di lance non le staccherò proprio dalle loro come dire, dalle loro chiappe. Avanti, andiamo. Purtroppo le nostre unità non ce la stanno facendo, ragazzi. Sono molto intimorite dagli avversari. Vediamo se possiamo colpire i nemici proprio alle retrovie. Qua, ragazzi, sul centro. Vediamo un pochettino se possiamo colpirli. Avanti da queste parti. Siamo in difficoltà. I nostri uomini non stanno reggendo. Erano troppo pochi. Erano davvero semidistrutti. Ed ecco che arrivano cannonate dall'altra parte. Avanti, ragazzi miei. Forza che ce la possiamo fare. Continuano ancora le ondate di pietre al di sopra degli avversari. Vediamo un pochettino se il frontone sinistro riusciamo a vincerlo. Attenzione ai nostri fedeli al giuramento. Vediamo se da queste parti possiamo avere vantaggio. Mamma mia, anche le nostre unità migliori stanno cedendo. Meno male che le nostre baliste dall'altra parte continuano a bersagliare a cannonate gli avversari. Ecco appunto ampolle di esplosivo che arrivano al di sopra delle teste degli avversari. Ecco appunto i nostri uomini ancora pronti più che mai. Tentano ancora di far fuoco anche da questa parte. Forza, ragazzi, maledizione, tutti questi alberi non mi fanno vedere un accidente. Avanti. Meno male che abbiamo ancora qualche lancia disponibile. Il nostro generale ha esaurito tutte le sue abilità migliori. Avanti, ragazzi. Avanti. Perfetto, vediamo di colpirli anche da questa parte. Ok, vediamo se con le nostre baliste possiamo cessare il fuoco. Colpiamo direttamente questa zona. Ok, meno male che sono anche molto precise. Perfetto, vediamo un po'. Non possiamo combattere 3 battaglie contemporaneamente, ragazzi. Vediamo un pochettino. Il generale avversario è proprio da queste parti. Continuiamo. Maledizione. Ecco, meno male che abbiamo anche delle ottime lance, degli ottimi lancieri ancora pronti al combattimento. Vediamo un pochettino se possiamo bersagliarli. Basta con questo fuoco da lontano che potreste colpire i nostri uomini migliori. Ok, eccoci. Basta così. Maledizione, continuate a spingere, ragazzi. Forse ce la facciamo, ma è molto dura. Attiviamo nuovamente secondo fiato e ispiriamo le nostre unità più difficili da portare a termine, come da incoraggiare. Eccole ancora. Si continua l'attacco diretto nei riguardi delle truppe del generale nemico. I nostri uomini scappano dal campo di battaglia. Sono davvero molto rompiscatole. Avanti, vediamo se riusciamo a buttare a terra i lancieri di Vodens, davvero molto pericolosi contro le nostre spade. Attenzione, ancora si continua. Vediamo se possiamo colpirli con le nostre unità migliori. Vediamo un po' se siamo riusciti a fare a pezzi il generale. Eccoli. Maledizione, ancora i nostri uomini non stanno tenendo più la linea di combattimento, ragazzi. Eccoli qua, maestri con spada, sono scossi. Vediamo se riusciamo a gettarli completamente al tappeto, ma le nostre unità sono davvero quasi intimorite dai nemici. Vediamo se possiamo procedere magari alle retrovie. E che le nostre unità erano quasi distrutte, ragazzi. Avevamo 1500 uomini, ma completamente a pezzi. Ma nonostante tutto siamo riusciti a vincere la nostra battaglia in maniera davvero eroica. Mamma mia, purtroppo abbiamo combattuto contro una grande quantità di nemici che adesso cercheremo di eliminare fino alla fine. Perfetto. Purtroppo non sono riuscito a essere al massimo delle mie possibilità, perché in questi territori un pochettino ostili potete ben comprendere come sia complicato spostare le unità. Però oltretutto siamo riusciti a dare una bella scossona agli avversari e a far capire appunto di che pasta siamo fatti. Continueremo qualche minuto appunto di inseguimento per cercare di eliminare le ultime unità, gli ultimi superstiti. Ed eccoci, ragazzi, finalmente al termine della nostra battaglia. Che battaglia però! Abbiamo ucciso 1322 uomini su 1799, ne abbiamo catturati solo 12. Beh, 12 uomini credo che possiamo anche liberarli, sicuramente non ci daranno problemi. Ottimo, abbiamo spedito nuovamente indietro le unità avversarie. Però il problema è che questi incoscienti dei nostri alleati davvero combattono a spese nostre. Cioè io li ho liberati proprio perché volevo un aiuto anche proprio
proprio a livello militare consistente, però purtroppo abbiamo dovuto sacrificare una buona parte dei nostri uomini. Adesso l'esercito che abbiamo nel nord, proprio il quale ha combattuto proprio durante questa battaglia, lo faremo rimanere per qualche 6, 7, 8 turni fermo appunto vicino alla cittadina principale, Lupfrudum, trincerato in un accampamento per recuperare, perché ha davvero subito troppi colpi. Intanto Morindum ha subito una specie di degradamento. Eccolo qui, attenzione, corno da guerra, ok. Tax Maruglio, agente ristabilito, perfetto. Come vi dicevo, Morindum ha subito un grave periodo negativo e adesso dobbiamo convertire i vecchi bassifondi in qualcosa di più innovativo. Quindi convertiamo, smantelliamoli e prepariamoci. Il corno da guerra è stato appena adesso ricercato, quindi più tiri al minuto per la nostra fanteria, e adesso vedremo di ricercare qualcosa di più importante, come per esempio abilità offensiva, tutte le unità, difensiva e morale, ovvero servitori dell'elite. 17 turni, non credo che riusciremo a scoprire questa nuova ricerca, però sicuramente ci aiuterà quella che abbiamo scoperto fino adesso, proprio adesso. Allora, queste nostre unità le porteremo vicino. Allora, vediamo di avanzare piano piano. Ok, piano, no, maledizione, non possiamo trincerarci per adesso. Va bene, rimaniamo proprio vicino alla cittadina per recuperare ancora le nostre forze. Ok, allora con calma, vediamo con il nostro grande Oryx se possiamo eliminare questo vecchio assassino appartenente agli avversari, magari con un colpaccio. Abbiamo pochissime possibilità, trovando un traditore forse ci riusciremo. Magari, ragazzi, sarebbe davvero una cosa fantastica. Eccolo, nemico ferito, fantastico, l'abbiamo lanciato appunto al tappeto con la nostra vergine di guerra. Vediamo un po', diffonde la disperazione, piccola azione militare, la lotta per mantenere l'ordine ai insediamenti. Purtroppo non ci serve questa azione. Vediamo se possiamo invece procedere verso sempre questi accampamenti nemici, tentando un assassinio nei riguardi del generale nemico con un duello. Tentiamo, ragazzi, un duello nei riguardi di questo ragazzone. Schiaffeggiamolo con un guanto, nemico ferito, grandioso, mandato al tappeto. Allora, adesso i problemi sono grossi, ragazzi, date un'occhiata da queste parti. I campioni di Albione sono davvero al massimo delle loro possibilità, sono davvero non hanno molti uomini appunto nel loro schieramento. Date un'occhiata, e non possiamo neanche ripristinare la loro integrità strutturale massima, poiché siamo in territorio nemico. I vincitori di Ubrauco sono invece quasi al massimo delle loro possibilità. Quindi intanto io direi che non possiamo invadere adesso gli avversari, otterremo una sconfitta davvero schiacciante. Con questo esercito vediamo di arrivare immediatamente nel nord. Attenzione, che succede? Vi è un esercito nemico che ha bloccato la strada, maledizione. Quindi vediamo quello che possiamo fare. Addirittura possiamo reclutare degli uomini. Eccoli qua, guerrieri celti, mercenari addirittura. Non so se ci servono, ragazzi, però attenzione a questi suebi che sono davvero duri come l'acciaio. Bene, allora, vediamo un po'. Intanto io direi con questi vincitori di Ubrauco di rientrare nella nostra terra natale. Eccola qui. Rientriamo anche con i campioni di Albione e tentiamo di difendere la cittadina alleata. Perfetto, proprio da questa parte il nostro agente ha fatto del suo dovere. Tax Maruglio credo di averlo ristabilito da queste parti. Vediamo un po'. Allora, forze, Tax Maruglio, eccolo qua, perfetto. Mandiamolo in avanti e tentiamo quindi di bloccare le avanzate nemiche in qualche modo. Quindi cerchiamo di penetrare proprio nel territorio e di far qualcosa. Intanto dobbiamo rischiare, ragazzi, che dobbiamo tentare di eliminare il problema di ribelli entro il prossimo turno. Quindi spostiamo le spade del potere, le quali saranno importantissime. Date un'occhiata alla loro possibilità bellica disponibile. Date un'occhiata a quante unità abbiamo appunto a nostra disposizione. Vediamo di posizionarla vicino al confine per dare una mano ai nostri uomini. E proprio all'interno del prossimo turno l'ordine pubblico dovrà essere ristabilito. 4 punti, altri 2 punti e fanno 6, e altri 4 punti e fanno 10. Quindi l'ordine pubblico non sarà più un problema. Alabu a breve verrà, come dire, ad Alabu sicuramente a breve verrà sistemato tutto questo problema dell'ordine pubblico, e potremmo svincolare anche questo esercito. Ma questa dannata unità navale possiamo cacciarla dalla nostra zona? Ole, va bene, vediamo un pochettino. Sono semplici uomini a cavallo, però dobbiamo sicuramente tenere d'occhio questa nostra cittadina. Britte da queste parti ha ottenuto un'ottima capacità, un aiutante. Vediamo un pochettino. 5% di successo alle possibilità critiche delle azioni, e anche, vediamo un pochettino, la nostra grande abilità nella capacità del movimento. Perfetto, nella nostra campagna. Allora, ragazzi, passiamo il turno. Avete visto come è organizzata il nostro campo di battaglia. Siamo messi un po' male a livello di combattimento. Le nostre unità sono certamente sono sicuramente superiori nel combattimento, però gli avversari hanno qualcosa, non lo so, questi barbari di maestoso. L'abbiamo visti come si comportano in battaglia, sono pericolosissimi, però
hanno un morale davvero che è impossibile gettarla a terra. Vediamo se adesso riusciamo a fare qualcosa di importante nel prossimo turno. Questi due eserciti cercheranno di darci una mano. Dobbiamo far recuperare il nostro esercito, i bambini di Bruto. Davvero dobbiamo recuperare tutte le truppe e cercare di tentare quindi un'invasione. Ancora un'alleanza militare. Addirittura mi richiedete dei soldi. Mi dispiace, amici miei, non ho più interessi nel Mediterraneo. Attendiamo quindi qualche anno a un trattato di pace con i Goti. Mi dispiace, ragazzi. Siamo arrivati proprio al termine della nostra avventura e non possiamo fermarci così in aria. E se ne scappano proprio nei meandri della Finlandia i nostri ragazzoni, se non sbaglio. Che territori sono questi? Non riesco a orientarmi. Attenzione, Lusitani. Eccoci. Vediamo un pochettino. Sicuramente dobbiamo stipulare, ragazzi, un bell'accordo con i norici, perché sono davvero molto utili, hanno ottime unità di combattimento, quindi possiamo magari tentare la carta dell'alleanza per cercare di sbaragliare gli avversari. I Siraci ancora, vediamo un pochettino, sono curioso di vedere appunto la Suebbia, quello che combina, hanno troppe unità, vediamo un po' quello che ha combinato. Dai. Allora, hanno ristabilito il nostro agente e la popolazione è motivata nella Magna Grecia, fantastico. Allora, vediamo di capire qualcosa. Un tratto acquisito, con questo esercito, le spade del potere, rimaniamo al confine e ci trinceriamo se possiamo. Purtroppo abbiamo ancora la marcia forzata. Con questo esercito qui ci trinceriamo, perfetto. In modo tale da far aumentare le nostre possibilità. Allora, possiamo addirittura reclutare diversi uomini. A Lupfrudum mi è venuta un'idea, ragazzi. Vediamo, abbiamo addirittura una fornace del bronzo. E cosa possiamo fare in più? Una fornace del bronzo ci fornisce attacco, difesa, gruppi di soldati con spada. Vediamo un pochettino se possiamo reclutarne qualcuno, però. Sì, va bene, potrebbero essere lo stesso utili. Hanno addirittura anche un'esperienza abbastanza elevata rispetto ai nostri uomini che abbiamo nell'esercito, quindi ne vediamo di reclutarne un paio. Ok, saranno lo stesso utili, ragazzi. Per quanto riguarda questo esercito, possiamo reclutare qualche bel mercenario, se possiamo. Vediamo. Dei lancieri. Sì, magari questi arcieri potrebbero andare abbastanza bene, fanno abbastanza male, e visto che non abbiamo degli ottimi tiratori, un altro in più potrebbe far bene. Truppe arruolate, ottimo lavoro. Qui nel nord cosa sta succedendo? I campioni di Albione, vediamo di farli fortificare e di reclutare ancora una volta un altro bel mercenario. Lo so che abbiamo troppe unità da combattimento a distanza, però purtroppo abbiamo solo queste. Non possiamo dannazione, ho sbagliato a trincerarmi appunto qui intorno. Devo avanzare e superare il confine. Ok, mettiamoci proprio qui. Ok, quanti turni mancheranno? 3 turni al massimo, ragazzi, va bene. Invece con questi nostri vincitori di Ubrauco tenteremo di eliminare l'accampamento che giace ai piedi della nostra montagna. Vediamo se possiamo ingaggiare come si deve. Mettiamoci proprio qui vicino. Perfetto. Allora, le nostre unità che arrivano da Roma, ragazzi, cercheranno quindi di intraprendere un'avventura presso questo valico. Mamma mia, la campagna si sta facendo più difficile adesso che in tutta l'avventura che abbiamo fatto appunto che abbiamo svolto nel Peloponneso. Allora, i norici, vediamo se possono fare qualcosa. Io direi di farli partecipare alla guerra con... No, più che contro i Goti, un'alleanza militare potrebbe essere comoda. Dai, ragazzi, siamo in guerra, dobbiamo aiutarci l'un l'altro. Un pagamento potrebbe essere comodo anche per aiutarvi a ripristinare le prossime truppe. Anche 8000 monete non le vogliono, cioè, ma sono davvero dei dannati. Va bene, rimaniamo così. Gli Eravisci possono darci una mano da queste parti. Vediamo un pochettino. Un accordo commerciale, non possibile commerciale perché non hanno una capitale marittima. Va bene, un'alleanza militare. Che cosa ne dite, amici miei? Magari partecipare alla guerra contro i Goti sarà importante. Maledizione, proprio non vogliono. Sono in guerra anche loro con la Suebbia, però non possiamo impartirgli degli ordini. Vediamo se possiamo offrirgli un ottimo compenso. Alta, perfetto. Allora, intanto ritorniamo qui. Eravisci devono essere qui, se non sbaglio. No. Sì, eccoli qua, vediamo un pochettino, sono questi. Ok, sono dei guerrafondai a quanto ho capito. Non hanno grosse possibilità di combattimento, però una bella alleanza ci farebbe comodo. Va bene, ragazzi, attendiamo ancora qualche attimo. Qui come sta andando? I bambini di Bruto si stanno riprendendo, le spade del potere sono pronte al combattimento. Io direi con questi soldi che abbiamo di creare magari un nuovo esercito e spedirlo qui nel nord. Addirittura possiamo ripristinare una tradizione, però ci serve una base militare abbastanza potente da spedire uomini. Vediamo un pochettino. Una base militare abbastanza potente. Qua abbiamo qualcosa. Bibracte cosa c'è? Purtroppo non possiamo creare molte forze. Vediamo un pochettino a Cenabum.
Niente ragazzi, possiamo addirittura migliorare la tenuta del Signore della Guerra per aumentare ancora possibilità di combattimento. Velatri, la nostra base militare è a Roma, in Italia, non abbiamo nessuna possibilità, dobbiamo necessariamente attendere, quindi vediamo un pochettino. Io direi di creare un'altra armata, sempre, vediamo un po', questa volta la creiamo ragazzi a Rimini se possiamo, vediamo un po'. Otterremo munizioni. Va bene, creiamola a Rimini, potrebbe essere utile. Allora, meno 25. Ok, disordini tra gli schiavi. Ok, l'occupazione straniera, questo può essere utile. Il nostro generale combattente. Allora, reclutiamo. Io direi di creare, eccolo qua, l'onagro pesante britannico. Ne creiamo 3, perfetti. Inoltre arruoleremo degli uomini con spada. 1, 2, 3, 4, 3, 6, 7. 1, 2, 3 e 4 uomini con lancia. Inoltre anche dei cavalieri veterani 3. E per quanto riguarda quanto riguarda gli arcieri, li arruoleremo poi quando arriveremo nel nostro territorio di combattimento. Quindi altro esercito ragazzi in costruzione. Benissimo. Per quanto riguarda i mercenari li lasciamo perdere. A Loop Frudum sta andando tutto bene. E ragazzi, va bene, così possiamo rimanere. Ok, qui cerchiamo di rimanere calmi. Perfetto. Questa unità, i bambini di Bruto, va bene, i norici. Ok, passiamo il turno. Bene ragazzi, scusatemi per questi momenti un pochettino di riflessione, però devo capire veramente cosa sto facendo, perché la campagna davvero, ve l'avevo detto che era una campagna facile, però si sta complicando in una maniera strana. Cioè, i nostri alleati, i Suebi ha trattato di pace, mi dispiace ragazzi, i nostri alleati, i Lugi, che abbiamo, se così possiamo dire, reclutato, perché li abbiamo liberati, ci stanno creando dei problemi. Intanto la falange nemica colpisce i nostri uomini, 1700 contro appena 1100. Vediamo un pochettino. Abbiamo sicuramente un margine di vittoria molto grande. Che colpo! Mamma mia! Gettiamolo al tappeto. Quindi abbiamo perso solo 248 uomini. Finché limitiamo le perdite siamo a cavallo. Appunto gli uomini della Suebbia fuggono nei loro territori del nord. Non sono sicuro se i Goti e i Suebi hanno un accordo di pace, un accordo di alleanza, perché davvero se avessero un accordo del genere sarebbe molto difficile da parte nostra conquistarli. Avete visto quante forze sto arruolando in un unico luogo per cercare di eliminarli. Però sicuramente non lo so. Vediamo come si svolgerà la situazione. Intanto i Goti avanzano verso le nostre unità principali ed ecco che qua 2035 uomini contenderanno proprio la zona circostante contro le nostre 2100 unità, i fulmini di Thor. Vediamo un pochettino, il margine di vittoria è davvero molto elevato ragazzi, come potete ben notare le nostre unità saranno davvero 100.000 volte migliori di quelle nemiche a secondo delle loro previsioni. Comunque questa battaglia non la voglio risolvere automaticamente, bensì la combatteremo certamente insieme all'interno della prossima avventura, all'interno del prossimo gameplay ragazzi. Quindi oggi abbiamo combattuto davvero tante battaglie, siamo rimasti sempre allo stesso punto di prima ma facendo un passo avanti, ovvero abbiamo adesso davvero tante forze sistemate, abbiamo tante possibilità di vittoria e adesso dobbiamo capire come giostrare meglio le unità sulla nostra scacchiera. Ci becchiamo ragazzi all'interno del prossimo gameplay. Ciao a tutti!